Oh che bello quest'albero, oh guarda questo sasso, questo lo chiamo Sofia, si si. No, questo ramo è mio, mio amico, diventa mio amico. Ciao! Renta dal pulso, Leanne, chiamarme, e da Vicenza la grande io venia, ordunque miarsi all'idea di mirar la vittoria, di esser qui e di raccoglier la gloria. Andiamo, padella, che bello questo, no! Oh, mi fai, mi fai inciampare, io me la prendo con te, capito? Lasciam perdere, tu cosa vuoi? Albero! Tranquillo, padella, tranquilla. Non gli fa niente, non gli fa niente l'albero. Ma quanto sei bello, padella. Mi vuoi bene a padella, eh? Vuoi bene? A padella. Oh ragazzi, volete sentire una cosa? Oh sì, dai! Ciao! Scusa, eh? Chiedi scusa a padella per la cosa che appena ha fatto? Chiedi le scusa! Subito, adesso, adesso! Povera padella. Padella. Devi toccare! Lasciami stare! Devi stare io e padella, basta. Padella. Quanto sei bella. Farmi una meno moschetto. Eppure, con queste persone, in particolare con lei che del cul fa trombetta, non si mostrano a me come miei pari. Vuoi sentire anche il trombone? Come vuoi che stiamo qua? Oh! Guarda! L'importante è che siamo io e padella. Guarda che bella. Bellissima. Bella. Come questo cavolo di giardino inutile. Dai, povera Sofia! Ma stai zitto, se no la prendi anche te. Lascia stare padella. Sì! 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 Sì!